ecco qua questo che io mi fai bagnettino facciamo un altro shampoo facciamo un altro shampoo facciamo un altro se la sta l'esplosco di lì di lì di lì ancora è troppo peloso spera che lo stanno torturando stiamo facendo bello adesso quando sei pulito sei il cagnolino più grande del mondo poi tagliamo tutti i nodi da no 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 non si fa è un bello shampoo in testa adesso no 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 no